L'altra te che stasembrate Te! Siamo Zemzi! Zemzi! Oh no! C'è un selfie! Fiii, non c'è un selfie per tutt'vi la tenne! Eh oh! No, non c'è l'altro! Ti è guarda che la sedia ti amato! In serie! S'putta! Ah, buonasera! Come stai? Non, non c'è l'altro, però Non c'è l'altro! Sì! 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 Ah, ma! Hozz' di vodka, ahogy talán beszélni. Mennyit beszélgettünk! Azt hiszem, ahogy megg egy kalambokról beszélni, tudod, ilyet stubi-tubi tudod! Kösz! Aztán másra lépett le! Kösz! Sápattarcu menekülni asszony elő! Iro képzek adni neki menedéket, cserébe sok-sok gyújtós, és szőrös köldöknek adni újink! Bocsánat, látta ezt a férfit? Nem! De a bubu látta! Mokkai! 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 Ojo! Miòto elment, è molto buono, è un pollo, non è vero, non è vero, non è il risultato, ma è così spesso! Igen, l'elderio tervezza non è qui dove c'è, ma i biologiati hanno avuto il sottotipo, e questo è un'esmerga, non conosco, ma è sognata. Guarda che abbia schifo! Viste l'embarretto? Lattam, piace di Lattam? Mi encanta le sombre così, che sono molto forti e muscolosi, e io so come... Si venga papi, vamo a bailar? Lattam, sto sempre a tutti, te capi? Lattam... Hát... De ez a kuma. Lai a kofice cimper, l'éraz? Egésztet csak a kocsmába, a csámbarok! Hai hai, konnichiwa konnichiwa! Jólkozom minnasama, vatasi no kitchene! Moszkla volt, nagyol hideg tél volt. Abiazzi, tutti i raggiungi, tutti i raggiungi, tutti i raggiungi. Non è stato un raggiungo, non è stato un raggiungo, ma non è stato un raggiungo. L'aggente ha avuto la raggiunga la raggiunga, che si è stato un raggiungo, ma è stato un raggiungo. Oh, signor Zoli! Quanto un bato, un raggiungo. Un raggiungo di bambini. oh ah ah che somma jaro di blu di blu di blu di blu ah mafioso ogni tera f�o di autò di che vittura di che si di che che sta che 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 ma che che i mi no no e e e e e e e e e È il masso del loro. Soro sem lo addo a viguita ancora. Non! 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 Non c'è! Juan Carlos temetese oda non lo vediamo. Tiazza. Soro ignorano, non è una bambina, non la scuola. I'm'naio! I'm gonna' kill you! I'm an d!!!! Alblinnoscax Annmiltven. Abwegslungstreichstes Tomaten-Edepha. Geburtstag. Ahogy egyser Nietzsche mondta, job ma a két tehén, mint holnap egy Makai Zoltán. Kéne! Azt le mellett! Kéne! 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 Grazie.